che prego. Noi qui altro che conduttori, noi siamo in giro tipo Marisa, vieni! Dove sei? Nella storia della musica succede che venga dedicata una canzone a una donna, no? Ma mai due canzoni a una donna. Bene, cara Marisa, i Rumatera sono pronti a dedicarti anche la prossima canzone. Allora, prima di fare questa canzone che si chiama Sol Bareotto del Macho, Com'è che si chiama? Sol Bareotto del Macho, Puoi tradurlo per il nome? infatti, siccome sul nostro sito di Rumatera la domanda più frequente è cos'è il Bareotto del Macho, abbiamo fatto la risposta che è il carretto sul quale si monta il maschio, che è il maschio della razza del maiale, per destinazioni, lui monta sul carretto per destinazioni più o meno piacevoli per lui. Può andare a montare come che può andare al Masseo. Mi piace che l'affetto venga trasformato in questo. E questa canzone è dedicata a te, Marisa, dai Rumatera. Non finisce in vacca, ma finisce in maiale. Questa è la storia di questo maiale che arrivato lì al bivio deve fare una scelta. Vado a trombar o vado a morire? Eros e Thanatos. Sentiamo, prego ragazzi. Ha voluto dire Quando che ti ho visto sul Bareotto del Maschio, ho capito che tu mi piaci molto. Ma quando che ti ho visto sul Bareotto del Maschio, ho capito che tu mi piaci molto. Marisa, te mi piaci come stai, come il mare, ma te prego torna a casa che ti faccio svedellare. Te mi piaci tutte sì come galline del Ponaro, e dopo quando che ti aro mi sento tanto sentimento, non come quando te ciappo e piegore i cunici e cavarete e gli tocco anche le tette, ma non sento sentimento. Da quando che ti ho visto sul Bareotto del Maschio, ho capito che tu mi piaci molto. Da quando che ti ho visto sul Bareotto del Maschio, ho capito che ti amo pulito. Cosa ti amo? Ti amo pulito! Cioè nel senso, tutte le cose che hanno detto sulle tette, il maiale e che ti amano non sono vere, perché ti amano pulito, è un amore profondo. C'è bisogno di amare pulito. Brava! Ti amo pulito merita l'ovazione della sala delle feste di Reggio. La mia donna della vita con la pipì sulla neve.